Ole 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 L'Urba Nord, dove una bomba il tipo esploderà Il Brescia è qui, il Brescia è là Il Brescia è forte e vincerà La faghera che si devuta Fagherone Il Brescia è là, il Brescia è forte e vincerà Olè olè, olè olè, olè olè, olè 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 O nella Curva Nord, dove una bomba il tipo esploderà Il Brescia è qui, il Brescia è là, il Brescia è forte e vincerà Non mi stacco mai di te, magica di onestale Oh! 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 Gli and поэтому, grima di mi vengono Ma non mi stacco mai di te, magica di onestale le o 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 Grazie a tutti